Sono già dietro la macchina le protagoniste di questa terza corsa. L'errore di Alquitrana. È rimasta tardata anche a Energy Pool. Lottano ancora MP e Antonietta Ama. Può codarsi seconda l'allieva di Roberto Vecchione, cosa che puntualmente avviene. Vediamo in terza Numero posizione 3, Energy Pool, Ali squalificato. Prav davanti a Amia Ciak SM, 14,4 i primi 200 metri da parte della figlia di Ideale Luis, che conduce con Vincenzo Piscoglio. Ora in rallentamento, arriva al paletto dei 400 comunque in 29,9. Sempre Antonietta ma nella sua scia davanti ad Ali Prav. Poi vediamo Ania Ciak SM a precedere Antartide DVS in quinta posizione, mentre all'esterno prova a avanzare Atena dei Veltri. 600 in 46 appena abbondante. Passaggio davanti alle tribune, tutte in fila indiana, le femmine, tranne Atena dei Veltri che prova a uscire ma trova l'anticipo di Ania Ciak SM con Marcello Di Nicola che esce al largo. 15,5 la frazione qui davanti alle tribune, viene fuori un primo giro in 1,16, sempre in vantaggio ancora MP con in schiena Antonietta Ama e Ania Ciak SM, che ora va a affiancare la battistrada dopo il primo chilometro passato in 1,16,8. Amia Ciak SM ai fianchi di ancora MP. Antonietta Ama in seconda posizione davanti ad Ali Prava, retta di là passata in 14,4, fa sul serio Marcello Di Nicola con la figlia di CS Kakiti, ma reagisce ancora MP e allunga, mantiene la sua schiena Antonietta Ama che si prepara per lo speed, poi anche Aliprav guadagna di dentro, ultima curva passata in 14,9, retta d'arrivo affrontata in vantaggio da ancora MP, si butta di dentro Antonietta Ama, ultimi 100 metri, Antonietta Ama prevale nettamente, viene a vincere Antonietta Ama su ancora NP. Su Ania Ciak SM per il quarto arriva Antartide DVS 1,15,2 la media al chilometro per la figlia di Varenne che viene a vincere la sua terza corsa in carriera, l'allieva di Holger Heller con Roberto Vecchione in sulchi. Ha attaccato in open stretch la battistrada ancora MP e l'ha battuta nettamente. I colori sono di Mario Antonio Di Salvo. La rivediamo. La figlia di Varenne, Principessa Ama, viene a vincere alla quota di 3,59 la terza di Bologna.